passeremmo alla presentazione ai soci di una relazione che in questa riunione sarà tenuta dal socio Cesare Barbieri, che invito al podio. Il tema è risultati della sonda Rosetta dopo un anno di crociera cometaria. Grazie. Grazie Presidente dell'invito. Ho già parlato della missione Rosetta un paio di anni fa qui all'Istituto, per cui posso saltare una buona parte degli antefatti, anche se spero di rimanere nel tempo giusto, perché abbiamo tante cose da dire. Perché studiare le comete? Beh, ci sono vari motivi, perché sono, per così dire, cassaforti di di informazioni su quello che successe agli inizi della formazione del Sistema Solare circa 4 miliardi e mezzo di anni fa, trasportano dalle periferie del Sistema Solare verso le regioni interne elementi che possono essere stati preziosi anche per la vita sulla Terra, ghiacci di acqua, di anidride carbonica, vari composti di azoto, ossigeno, eccetera, e poi perché sono dei laboratori in cui avvengono dei fenomeni chimico-fisici che sono ancora largamente sconosciuti. Ora, perché andarli a studiare dallo spazio? Potremmo farlo, e lo facciamo anche da terra, ma in realtà quando le vediamo da terra, vediamo questa bellissima cometa, che è la Hale-Bopp, che, vedete, ha il Sole come origine di tutto quello che succede, è il Sole da cui escono fotoni, escono particelle, esce il campo magnetico, e quando interagiscono con la cometa danno origine a quella bella chioma che mettiamo che sia di 100.000 km di dimensioni, ha una coda di polvere, estendersi anche per milioni di chilometri, e una coda di plasma, che è gas ionizzato, vedete di colore nettamente più blu, ma quello che da Terra non riusciamo a vedere è il nucleo, piccolo nucleo interno, da cui si origina tutto quello che vediamo da Terra, e non c'è niente da fare. Se vogliamo capire cosa succederà e quindi che cosa poi vediamo da Terra, dobbiamo fisicamente andare con i nostri strumenti dentro alla chioma, e questo si può fare solo dallo spazio. Fatto già nell'86 con la prima grande impresa planetaria in cui fu coinvolta la nostra università, cioè la sonda Giotto. Sono passati 30 anni dalla Cappella degli Scrovegni, in cui si vede la cometa dipinta da Giotto nel riquadro della Natività. Siamo passati alla stele di Rosetta, che è al British Museum e che fu così importante per decifrare il geroglifico. Allora costruimmo una piccola sonda, appunto la Giotto. Oggi abbiamo costruito una grande astronave, Rosetta. Allora fummo coinvolti nella costruzione della Halley Multicolor Camera. Questa parte qui che vedete fu proprio costruita materialmente a Padova, e oggi abbiamo costruito le camere, gli occhi di Rosetta, un sistema di immagini che abbiamo chiamato Osiris. Questa è la pagina del diario di Champollion, 1820 più o meno, in cui questo giovane archeologo francese comincia a decifrare il geroglifico usando appunto le iscrizioni sulla stele di Rosetta. E questa è la astronave Rosetta. Qui era nel 2001 negli stabilimenti della Legna Spazio a Torino. Qui c'è uno dei due grandi pannelli solari, ce n'è un altro chiaramente da questa parte. Gli occhi Osiris. Un altro strumento costruito in Italia è uno spettrografo infrarosso, Virtis, un altro è un raccoglitore di polvere che si chiama Giada, e poi tutta una serie di altri strumenti che fanno di Rosetta veramente un'astronave unica. E qui sotto vedete quel modulo chiamato Philae, un altro richiamo appunto all'Egitto, che poi è stato mandato, come vi farò vedere, il 12 novembre scorso ad atterrare sul suolo cometario. Queste sono le due camere costruite in buona parte qui a Padova, una a piccolo campo, una a grande campo.
su questa impresa che iniziò ormai nel 95, quindi capite sono 20 anni che ci lavoriamo su, hanno partecipato vari studiosi padovani, alcuni anche di questo istituto. Naturalmente in 20 anni le cose cambiano, qualcuno che era a Padova adesso è passato in Francia o negli Stati Uniti o a Milano o a Trento, ma per darvi l'importanza del contributo della nostra università a questa grande impresa. Vi cito che c'è un terzo occhio che si chiama la camera di navigazione e i sensori stellari. Li cito per due motivi, perché sono stati costruiti in Italia dalla Selex Galileo a Campi Bisenzio, quindi sono un pezzo, due piani molto importanti, e poi perché, come vedremo, sono i protagonisti del dramma che ha vissuto Rosetta intorno a Pasqua di quest'anno. Quindi sono due pezzi diciamo, su cui ritornerò un po' più avanti. E un altro contributo importante italiano è venuto al modulo di atterraggio, File, che vedete qua, che ha come poi vedremo, tre gambe, diciamo, per ancorarsi al suolo planetario, e tra questi strumenti che sono a bordo, uno, quello che si chiama SD2, anche questo è di fattura italiana, il Politecnico di Milano, ed è una trivella che avrebbe dovuto perforare il suolo della cometa, ma che, come vedremo, non ha potuto operare. Rosetta è partita ormai tempo fa, è partita il marzo del 2004, quindi sta navigando da 11 anni nel sistema solare, ha sorvolato 2 asteroidi Steins e Lutetia, ma di questo vi ho parlato e lo salto, e questo è lo spaccato di sistema solare in cui, partita da Terra, circola tra le orbite di Marte e Giove. Quindi questa è la fascia di sistema solare in cui ci siamo trovati a navigare in questi anni. L'incontro era previsto con questa cometa chiamata Churyumov-Gerasimenko, dal nome dei due scopritori. È una cometa non tanto bella come quella di prima, questa è un'immagine che facemmo col telescopio nazionale Galileo delle Canarie prima che il razzo partisse, la quale cometa ebbe un evento per lei drammatico ma per noi fortunato quando passò troppo vicino all'orbita di Giove, e da allora Giove l'ha catturata in un'orbita, l'ha resa una di quelle che noi chiamiamo diciamo delle ancelle della famiglia di Giove, delle comete, non è la sola, ce ne sono altre, e questo ha permesso al nostro razzo di poter raggiungere questa cometa. E questa è l'orbita attuale della cometa dopo la cattura. Vedete, circola su un'orbita ellittica che ha l'afelio un pochino fuori dell'orbita di Giove e un perielio un pochino fuori dell'orbita della Terra. Quindi ha un periodo di circa e la nostra Rosetta è in orbita attorno alla cometa dall'agosto dell'anno scorso. Torniamo a Rosetta, quindi, dopo questa veloce panoramica, che dopo aver sorvolato gli asteroidi Steins e Lutetia viene ibernata nel giugno del 2011 perché i pannelli solari non erano in grado di assicurare il controllo termico di tutta la struttura, e quindi viene ibernata per un lungo periodo fino al 20 gennaio del 2014. Era stato spento praticamente tutto tranne un piccolo timer. Autonomamente il 20 gennaio del 2014 sveglia il tutto. Furono momenti un po' di tensione perché ci fu quasi un'ora di ritardo nel segnale. Vedete, per un'ora si trovava solo un segnale piatto. Finalmente arriva il segnale che mi sono svegliato, e qui sono i due piloti della sonda, Paolo Ferri e Andrea Comazzo, che sono un po' gli eredi della grande tradizione di meccanica celeste italiana. Ricordiamo anche i 30 anni dalla scomparsa di Giuseppe Colombo. E questo è quello che è successo da agosto, quando la sonda si avvicina alla cometa, la raggiunge il 6 agosto, poi intorno al novembre dell'anno scorso viene rilasciato il modulo File. Vedete, si fa prima di arrivare all'orbita di Marte, in modo da non trovare una cometa troppo eccitata.
Il giugno si attraversa finalmente l'orbita di Marte, quindi giugno di quest'anno, quindi si comincia a avere ore sulla superficie della cometa. Il 13 agosto si arriva al perielio, oggi siamo circa qua. L'11 novembre ritorneremo a attraversare l'orbita di Marte, ma questa volta in uscita, e finalmente tra un anno Rosetta termina il suo compito. Avremmo dovuto finire alla fine di quest'anno, ma visto che sta andando tutto così bene, si è deciso di prolungare di altri 9 mesi la durata della missione. Ritorno al marzo dell'anno scorso, quando dobbiamo trovare questa miriade di stelle verso il centro della Via Lattea, e finalmente la troviamo, eccola lì. Eravamo a circa 5 milioni di chilometri di distanza. Si fa una curva di luce da cui si capisce che la cometa ruota su se stessa in circa 12 ore e mezzo, ma che deve avere una forma irregolare perché la curva di luce, come vedete, non è del tutto simmetrica, e quindi i matematici fanno un primo modello di cometa, fatta così, determinano le dimensioni, e queste sono giuste, ma in realtà quando siamo a 3.000 km di distanza, siamo al 7 luglio dell'anno scorso, quello che si vede è veramente una sorpresa. Vedete, si vede una specie di corpo, una testa e un colletto di colore nettamente più chiaro su una dimensione totale di qualche chilometro per qualche chilometro. Quando poi arriviamo a 100 km di distanza, e qui stiamo parlando ormai di agosto dell'anno scorso, vedete che il livello dei dettagli aumenta in modo impressionante e si comincia a vedere che dal colletto escono getti di polvere. Notate che questo è molto accelerato, il periodo di rotazione è 12 ore e mezza, ma per far vedere, e siamo ancora ben prima dell'orbita di Marte, quindi la cometa era già ben attiva prima di attraversare l'orbita di Marte. Questo è un disegno artistico in cui si vede l'immagine di prima, no? E la cometa qua, e ve la faccio vedere perché questa invece è un selfie che fa la sonda a se stessa, e vedete la cometa e il getto, quindi per me, credo per tutti noi, fu una foto veramente spettacolare perché ti dice che ci sei davvero, no? Sei proprio lì. Immagini credo più belle di tutta la missione. Vedete il pannello solare, sono 16 metri per 2 e si misura dalle accelerazioni, scusate se è un po' scherzosa la diapositiva, dalle accelerazioni che subisce la sonda, accelerazioni gravitazionali, si stima la massa della cometa, e dalla massa, noi stimiamo il volume, si ha la densità che è grosso modo metà della densità dell'acqua, quindi se fosse in mare, per dire così, galleggerebbe, no? E questa densità così bassa, circa metà di quella dell'acqua, può voler dire due cose: che ci sono grandi cavità all'interno, oppure che la struttura ha una microporosità, che è la spiegazione che diamo oggi, cioè proprio la matrice che compone questo corpo è tutta piuttosto porosa, c'è un 70-80% di porosità della struttura, più o meno, diciamo, la pietra pomice. Viene fatto un campo estremamente dettagliato di gravità, una gravità molto bassa, circa un 100 millesimo di quello sulla Terra, e diciamo, se lo confrontate col Monte Bianco, chiaramente qui siamo su un corpo molto più leggero, e siccome ruota ci sono zone in cui la forza centrifuga è quasi la metà di quella gravitazionale. Un modello matematico estremamente sofisticato che viene fatto in quei mesi. E tutto questo ci porta a concludere che l'origine di questo corpo è la zona che chiamiamo fascia di Kuiper, dove orbita anche Plutone. Quindi viene veramente dalle estremità del sistema solare all'inizio. Come mai ha questa forma? Beh, si fanno due modelli, uno di formazione per accrescimento piuttosto gentile a bassa velocità, uno invece di impatto, e dall'analisi geologica viene favorito il primo scenario. E questo è uno dei punti che credo vada sottolineato, cioè in questa missione l'importanza della scuola di geologia padovana è andata sempre crescendo, e proprio lunedì uscirà su Nature uno
lavoro estremamente importante su questa cometa con a prima firma uno dei nostri giovani geologi. Questa è la prima classificazione delle varie strutture viste sulla cometa, pianure, polveri, eccetera, e per mantenere lo spirito, l'afflato, diciamo, egizio, alle varie regioni geologiche si danno nomi di divinità egizie. Questa che vedete è un'animazione con i nomi delle strutture che slittano sulla superficie, quindi vedete un corpo molto complesso e potete capire la difficoltà da navigare in un corpo così regolare e con questo periodo di rotazione. Quindi è diciamo, veramente un tributo a quanto bravi sono quelli che navigano la sonda. Arriviamo a 20 km di distanza e si cominciano a vedere dei panorami veramente straordinari. Guardate questo. Questa parete alta circa 1000 metri, qui su questa faccia della testa, e le frecce indicano delle fratture lungo la parete che ci fanno pensare a una delle nostre montagne, anche se ovviamente la differenza è straordinaria, perché qui parliamo di montagne sulle Dolomiti con la gravità che tira verso il basso, sulla cometa tira verso il dentro della parete, che sarebbe un buon esercizio per uno scalatore se volesse mai andarci. E il geologo conclude che la cometa è tutta stratificata, si vedono strati e terrazze che si possono seguire con grande accuratezza e che tempi diversi, e quindi notate queste freccette sono il campo gravitazionale ricostruito, quindi sappiamo esattamente la forza di gravità su ogni punto della superficie, quindi questa è diciamo la base per dire che i due corpi si sono formati indipendentemente e poi si sono uniti in una collisione a bassa velocità. Ad esempio abbiamo contato i massi, e tutti quei puntini verdi che vedete sono massi, migliaia di massi sulla superficie. Massi sono poi in realtà blocchi di ghiaccio. Qui ne vedete che abbiamo chiamato piramidi di Giza, giusto per rimanere nello spirito egizio, e questo più grande l'abbiamo chiamato piramide di Cheope. Ci sono stranissime cose perché sembrano massi che rotolano sulla sabbia del deserto e queste sembrano dune sulla sabbia del deserto, ma in realtà lì non c'è vento, chiaramente, lì ci sono probabilmente dei getti di gas orizzontali che formano queste strutture molto belle. Notate che queste cose non le aveva mai viste nessuno prima su nessuna cometa. Guardate questa frattura, come è diventata adesso. Ci sono dei pozzi così belli che sembrano scavati artificialmente. Ci sono zone in cui si vede ghiaccio, e il grosso della cometa è ghiaccio, questi puntini bianchi sono tutti affioramenti di ghiaccio sopra la polvere, e finalmente vengo a Philae che viene mandata il 12 novembre ad atterrare sulla cometa, richiamo un momento diciamo, il solito afflato egizio che permea tutta la missione. Ecco come atterra la sonda. Questa è l'orbita originaria di Rosetta. A un certo punto vengono accesi i razzetti che cambiano drasticamente l'orbita. A un certo punto qui viene rilasciato Philae che in circa 7 ore va a atterrare esattamente nel punto previsto. Dopodiché la sonda si allontana e Philae arriva sulla superficie. Qui la vedete. Noi con Osiris la stavamo fotografando, vedete che la Philae ha 3 gambe su cui deve atterrare, la vediamo intanto che scende sullo sfondo buio del cielo, e la vediamo anche quando arriva vicino alla cometa, sullo sfondo della cometa, finché Philae non tocca terra, e che tocchi terra, diciamo, tocca la cometa, lo vediamo. Spero che riusciate a vederlo. Vedete i 3 buchi fatti dalle zampe, no? Solo che qui succede il primo dramma. Un razzetto diciamo così, di Philae che avrebbe dovuto accendersi per spingere
la sonda verso il suolo e far partire degli arpioni, a causa della temperatura troppo bassa del gas, non si accende. E fila e rimbalza. Fila e rimbalza e fa un salto molto lungo e per fortuna, vedete, riusciamo a vederla con Osiris. Noi stavamo guardando lì perché è lì che credevamo di vederla, no? Ma in realtà la vediamo anche, la vedete nettamente, dopo il rimbalzo che scompare. Fa un volo di circa 1 chilometro, anche di più, e scavalca questo cratere, fa un altro piccolo rimbalzo e finalmente uno di assestamento, e la fortuna ha voluto che non si sia rovesciata in questo, cioè è atterrata, però dove è andata a finire? Molto probabilmente qua, questa zona che abbiamo chiamato il nascondiglio di Rosetta. È probabilmente qui, ma non l'abbiamo mai più vista davvero. Sappiamo che grosso modo è lì. E qui vedete i 2 selfie fatti dalla camera di prima sulle zampe che fanno vedere che c'è un piede, diciamo così, per aria, cioè che non tocca il suolo, gli altri 2 sono incastrati da qualche parte e purtroppo il sole non illumina il pannello solare sul tetto di File, per cui File dopo 6 ore di agonia muore, o diciamo meglio, si iberna di nuovo. Vedete la lenta agonia di File che dopo 6 ore non ha più potenza. Però nonostante questo riesce a fare varie misure intanto che fa quel volo di oltre 1 chilometro e facendo questo volo scopre varie molecole, tra cui 4 mai osservate prima su nessuna cometa. Quindi ha fatto qualche parte di scienza, non è tutta quella che ha fatto, ma insomma qualcosa ve lo faccio vedere. Quindi nonostante questo, diciamo così, disastro, però qualche cosa ha fatto. E adesso arrivo al secondo grosso punto. Eravamo a marzo quando eravamo di nuovo a una decina di chilometri sopra superficie. Quella che vedete qua su, è la nostra ombra. Cioè abbiamo il Sole alle spalle e il Sole proietta l'ombra di Rosetta sulla superficie della cometa. Anche qui una foto, diciamo, non tanto scientifica, ma molto spettacolare. Guardate questa, è una delle, credo, delle immagini, nessuno ha mai visto una cometa fatta così. Cosa succede? Che dalla cometa in questo momento stanno uscendo grandi quantità di polvere. Sta illuminando la zona meridionale della cometa. Questo è un modello termico in cui si vede che l'emisfero sud, e Fila è là sopra, viene riscaldato più dell'altro emisfero nord per la posizione del Sole, e questi getti di polvere in realtà vengono risolti dalle nostre camere in una miriade di granellini, alcuni dei quali sono così brillanti che ingannano la camera di navigazione e gli Star Trekker, i quali invece di prendere le 3 stelle come riferimento e quindi fare la navigazione inerziale, si mettono a inseguire i grani di polvere. Situazione rischiosissima, perché si rischiava proprio di perdere la missione. Per fortuna da terra la cometa viene sbattuta di colpo a 400 km di distanza, fuori dalla nube più densa, e da allora, quindi stiamo parlando di aprile, non è più riuscita ad andare più vicina di 200 km, perché ogni volta che ci si prova ad avvicinare, i danni possibili sono troppo forti. Quindi in questo modo seguirà, e quindi si spera che in uscita verso l'orbita di Marte di nuovo l'attività diminuisca e quindi ritorneremo vicini alla cometa. Cosa fa File? Il giorno 13 giugno ci fa una sorpresa, si ridesta, manda un segnale e lo manda per qualche giorno fino al 29 di giugno. Dal 29 giugno non si sente più niente fino al 9 di luglio, quando di nuovo si sente un segnale che interessa uno strumento molto importante che si chiama CONSERT, che è fatto in realtà di 2 parti. È una specie di radar penetrante,
una parte è su Rosetta e una parte è sul suolo della cometa, e l'idea è che le onde attraversano il corpo della cometa e fanno un sondaggio delle parti interne. È un po' come fare l'attacco, diciamo, alla cometa. Purtroppo, dopo quest'altra bell'evento del 9 di luglio che ha un po' eccitato tutti, da allora non l'abbiamo più sentita. Chiaramente non la si può sentire sempre, ci sono delle direzioni in cui la visibilità è buona, altre in cui è cattiva. In questo momento in realtà stiamo andando, proprio da ieri, Rosetta sta andando verso il Sole a 1500 km di distanza per fare altre misure, ma torneremo sulla cometa ai primi di ottobre e vedremo se possiamo riascoltarla. Vi ho fatto vedere qualche bella immagine fatta da noi. Se ho ancora un momento di tempo vi faccio vedere i risultati da altri strumenti. Ecco, Virtis strumento è il secondo dei grandi strumenti italiani. Virtis che scopre un ciclo diurno nel senso delle 12 ore della cometa associate al rilascio di vapore acqueo. Giada misura i grani di polvere e Cosima ne fa l'analisi chimico-fisica, e qua vedete che in questo grano sono presente magnesio e sodio. Rosina è uno strumento fatto in Svizzera, fatto a Berna, e trova, vedete, tutta una serie di gas, nei gas rilasciati dalla cometa, trova quindi composti di carbonio, trova delle ammine, trova degli acidi. C'è una evidenza che ho messo in rosso con 2 punti interrogativi sulla presenza di glicina, che ancora oggi non è del tutto sicura. Una notizia che ha fatto molto discutere e che fa ancora discutere è il fatto che nel vapore acqueo rilasciato dalla cometa la percentuale di deuterio è circa tripla che sulla Terra. Vedete che se metto uguale a 1 la percentuale di deuterio nella nostra acqua sulla Terra, sulle comete tipicamente è più alta, e sulla Churyumov-Gerasimenko è la più alta di tutte, mentre ad esempio su Giove e gli altri pianeti più grandi è nettamente inferiore. Quindi questo deve avere un significato nel quadro della cosmogenesi del nostro sistema solare, così come deve avere un significato l'altra grande scoperta di Rosina, proprio di qualche giorno fa, della presenza di un gas nobile, dell'argon, in quantità piuttosto cospicua. Questi sono aspetti ultravioletti ma di salto, anche questo. Arriva il 29 luglio, la cometa ci fa una bella sorpresa, vedete questo getto molto concentrato, un getto molto importante, in cui si vedono anche, vedete, massi di grandi dimensioni che volano via dalla cometa. E in questa giornata cambia anche la composizione dei gas, quindi se mettiamo sempre uguale a 1 il vapore acqueo, ci sono delle specie la cui densità aumenta anche di varie volte. Quindi capite che questo vuol dire che il suolo della cometa omogeneo dipende dallo strato che andate a sondare in quel particolare momento. Ricordate, ecco, questo è 300 kg al secondo è la quantità di vapore acqueo che veniva rilasciata in quel momento dalla cometa. 12-13 agosto scorso, quindi veniamo alle ultimissime fasi, la situazione era questa: Terra, la cometa e Rosetta, Marte da questa parte, quindi vedete da Terra già si vede Rosetta, purtroppo non si vede molto bene dalle nostre latitudini. E questa è un'immagine fatta quel giorno da Terra, in cui vedete la coda di circa 200.000 km in questa immagine, e lo stesso giorno da dentro alla chioma vedete questo dettaglio, e notate che ho orientato i getti apposta, cioè il Sole è sempre sulla vostra sinistra. Ora, visto da Terra, la pressione di radiazione solare spinge la polvere e i gas dalla parte opposta, ma visto dal dentro vedete che verso il Sole, e solo dopo verranno curvati. 12 agosto, perielio, la cometa ci fa un altro bel regalo. Eccolo qua, vedete quest'altra accensione di getto che arriva
all'improvviso e che dà modo appunto di fare altri studi. Capite, tutte queste cose sono recentissime, per cui i dati, tra l'altro i dati arrivano con un ritardo notevole, circa mezz'ora semplicemente per il tempo di volo, ma molto di più perché la dei pannelli solari è piuttosto bassa. Per chi è interessato di dinamica, posso far vedere che la rotazione della cometa il periodo di rotazione sta diminuendo considerevolmente. Quindi era 12 ore e mezza all'inizio, poi ha avuto un lievissimo aumento prima dell'orbita di Marte e adesso sta cadendo. Questo è l'ultimo punto di qualche giorno fa, vedremo fin dove. E questa è l'accelerazione non gravitazionale che i getti di gas provocano sulla rotazione della cometa. Cosa succede i prossimi 20 giorni? Beh, vi dicevo, stiamo andando lontano per sondare come il campo magnetico che esce dal Sole interagisse col gas ionizzato attorno alla cometa. Dovremo vedere alcune cose, vedremo, le abbiamo viste già sulla Halley, vediamo cosa riusciamo a vedere qua. Quindi questa è la questione dell'immediato futuro. Finalmente, quando siamo ai primi di novembre, Rosetta esce dall'orbita di Marte e sperabilmente riusciamo di nuovo a tornare vicino alla cometa per vedere che cosa è successo. Tutti qualcuno è volato via, ma sarà interessante vedere quanti ne sono volati via, cosa sono diventati e così via. Finalmente, vi dicevo, avremmo dovuto terminare alla fine di quest'anno, ma in realtà la missione è stata estesa per altri 9 mesi e quindi ritorneremo con Rosetta e la cometa nella fascia degli asteroidi fin verso l'orbita di Giove. E io con questo avrei concluso, vi dico solo che in questi 18 mesi le nostre camere hanno acquisito oltre 40, che sono un enorme tributo a chi ha costruito l'hardware, in particolare i nostri ingegneri che hanno costruito gli otturatori e i sistemi di protezione e così via. E abbiamo pubblicato in questi 18 mesi 2 lavori su Nature, 3 su Science, eccetera. Quindi credo che se poi li sommiamo a quelli che hanno fatto gli altri strumenti e quello che abbiamo fatto nella fase di cui vi ho parlato 2 anni fa, credo che Rosetta sia davvero una delle missioni più importanti di tutti i tempi. Grazie allora dell'attenzione.